Un laboratorio di 80 metri quadri, all'interno 2 lavoratori in nero clandestini in condizioni di degrado e pericolo. Ecco cosa hanno trovato i finanzieri insieme ai tecnici dell'Ispettorato del Lavoro quando sono entrati in un laboratorio tessile di Vigonza, gestito da imprese apri e chiudi gravate da debiti verso l'erario. I finanzieri hanno effettuato un sequestro d'urgenza dell'immobile di 10 macchinari e 10 banchi da lavoro. L'amministratore del laboratorio, che operava sulla base di commesse ricevute da imprese locali, è stato segnalato alla procura per violazione delle norme di prevenzione degli incendi e degli infortuni sul luogo di lavoro e impiego di manodopera clandestina. Le Fiamme Gialle hanno riscontrato anche numerose violazioni alla normativa di sicurezza dei luoghi di lavoro. Gli accertamenti fiscali hanno poi rilevato debiti con il fisco per circa 2.600.000 euro da parte delle 4 ditte, tutte amministrate da stranieri che dal 2008 hanno gestito il laboratorio tessile. Si tratta di imprese apri e chiudi che, dopo essere divenute insolventi con l'amministrazione finanziaria, trasferivano personale e macchinari in una nuova impresa costituita ad hoc, la quale continuava ad operare nello stesso luogo con gli stessi clienti e fornitori, cambiando solo ragione sociale e partita IVA.